Tu dov'eri? Dov'eri tu quando Dio creava il cielo e la terra? Dov'eri tu quando affondavo le mie radici in questo terreno e vedevo crescere il mio seme? Guardavo al mio albero fiorente, guardavo orgogliosa alla sua chioma sempreverde che cresceva tra i viali del cielo e annusavo i suoi profumi, come erano belli i suoi colori, come erano saporiti i suoi frutti, sapevano di buono ed il mio cuore palpitava d'ogni sguardo delle mie creature. Ogni cellula era parte di me, era latte e sangue che usciva dall'incisione nel mio tronco. Dov'eri tu quando calzavo le mie scarpe consumate, quando salivo e scendevo sentieri scoscesi? Dimmi, dimmi ora tu, dov'eri quando indossavo i miei abiti logorati dal tempo? Indossa la mia veste, fai la mia strada, abita il mio tempo, incidi le mie ferite sul tuo corpo. Semina ora il tuo seme e raccogli i frutti amari della vita. Solo allora conoscerai chi sei, chi sono e ingoierai l'amaro del tuo veleno che versi su questa amata terra mia. Grazie a tutti.